pensa che di fatto l'obiettivo mio di festival è un festival diffuso. Nella mia testa l'idea è quella di avere sì un festival serale, ma che poi durante il giorno permetta al turista, spettatore, di viversi il nostro territorio. Andare in montagna, andare a fare il rafting, andare, che ne so, al museo e poi la sera socializzare e amare all'interno del festival. Ok? Conosco delle persone del festival con le quali poi condivido il territorio insieme a loro. Bentornati a Campus Cast. Siamo arrivati alla quarta stagione, sempre dagli studi di British School Bassano. Cosa di più o chi di più bassanese potevamo ospitare oggi per esordire in questa nuova stagione, se non Andrea Dalmina. Ciao Andrea. Ciao, come stai? Bene? Ben arrivato, grazie. Grazie ancora dell'invito. Ritrovato. Non direttamente in persona, ma in quanto utenti e ammiratori di ciò che tu fai da lustri ormai per sì, da 20 anni. il territorio. Per chi di voi ancora non ha mai sentito parlare di Andrea è l'anima orchestrante dietro a uno dei festival più cari e più noti nel territorio, AMA Music Festival. Esattamente dal 2015 l'AMA Festival. Andrea è fondatore, organizzatore, direttore artistico, qualcuno direbbe anche nettacessi, secondo dei casi, delle circostanze, esattamente. Adesso non lo faccio più, però per il passato. Però anche là ci si è sporcati le mani e l'anima anche probabilmente, le mani. Esatto. Altrimenti i risultati non valgono. Ok. Nei giorni di sole primaverili diventa anche nostro ospite qui a Campus Cast. E mi fa piacere essere qua. Ben arrivato a British School Bassano, ancora non ci conoscevi, ci fa piacere appunto introdurti. Ecco. Grazie mille, ciao a tutti. E le domeniche a quanto pare sei un ottimo cuoco con un Sunday roast alla Gordon Ramsay, mi raccontavi. Esatto, sì, ci provo, nel senso che ormai la mia vita familiare è stata abbastanza sconvolta dall'arrivo giustamente di mia moglie e poi da 2 bambine, la prossima arriverà a giugno. Diciamo che una volta cucinavo molto di più, adesso cucina lei, ma io mi diletto sempre se posso. Ecco, quindi una buona pasta al pomodoro, o il piatto che hai detto tu che ho imparato spidocchiando un po' su YouTube. Non si può vivere di soli festival. No, esatto, bisogna anche essere autonomi sempre. Ottimo, benissimo. In questa puntata andremo a capire assieme ad Andrea, a conoscere anche la persona Andrea Dalmina, come organizzare un grande evento non significhi solo portare artisti su un palco o riempire uno spazio di persone. Esattamente. A quello potresti dire basta la pubblicità. Il contenuto, la qualità, dietro ogni festival ci sono anni di lavoro, decisioni difficili, relazioni costruite nel tempo, problemi economici, non economici problemi da affrontare e un team che deve essere orchestrato, coordinato e portato a farsi sentire anche una vera squadra. Andrea è il fondatore e direttore artistico di AMA Music Festival, lo ricordiamo appunto, uno degli eventi musicali più importanti, possiamo dire, di questa fascia del continente? Beh, diciamo che in Italia siamo stati nominati tra i primi 10 festival italiani. Tra i primi 10 festival Tra l'altro italiani. tenendo conto che noi siamo un festival indipendente, mentre gli altri festival sono organizzati direttamente dai management insomma, che poi vengono anche da noi a venderci gli artisti. Quindi diciamo, se tu vai a Milano il festival non è organizzato da un promoter, ok, ma è organizzato da una società che di fatto vende poi a noi promoter gli artisti. Infatti voi vedete che sono tanti artisti a Milano e poi all'AMA Festival, quindi tipo doppia data funziona esattamente così. Ecco. Quindi noi siamo un festival indipendente, siamo stati nominati da Ticketmaster, che è un circuito di prevendita il più grosso al mondo, tra i 10 festival italiani più importanti. Più importanti, ok. Parliamo anche di numeri, ma certo. Il nostro è un podcast che guarda più che alla quantità, alla qualità. Ma sono assolutamente d'accordo, perché su questo poi ne parleremo. Io ho un'idea molto ben chiara di festival rispetto ai festival che ci sono, non solo al di fuori del mio, ma dei festival. I festival diciamo che all'estero sono una cosa, in Italia si chiama festival un po' tutto. Sì, quindi, ho avuto occasione vivendo in Gran Bretagna per un periodo di conoscere quelli tra i più grandi festival ci siamo già storici, capiti. Sì, di qualcosa che, poi te lo chiederò. Noi puntiamo a quelli, quindi a sviluppare le accomodation. Dopo te ne parlerò. Come ti ho raccontato appunto, queste sono conversazioni molto libere. Prima o poi organizzerò anche una pinta di lager o di ale appunto direttamente su questo bancone per rendere ancora più fluida la conversazione.
Fun fact: sapevi che il 70% di chi apprezza il nostro contenuto non è ancora nostro follower sui canali YouTube e Spotify? Se ti piace ciò che facciamo e vuoi continuare ad aiutarci ad offrirti il miglior contenuto, iscriviti e seguici. È un modo efficace e gratuito per sostenerci. Grazie per il tuo supporto. Con te comunque cercheremo appunto questa conversazione di portarla verso ciò che per noi sta molto più a cuore, cioè cosa significa davvero costruire un grande evento partendo da un'idea, un'emozione, Certo, un anche, obiettivo, me lo certo. raccontavi prima appunto, e portarla verso un obiettivo, perché il vero lavoro di un organizzatore è creare relazioni e costruire Soprattutto. dei rapporti forti, non soltanto con gli artisti che si esibiranno sui palchi, Certo. plurale, ma anche tra chi lavora appunto, chiamiamole le maestranze, per renderla Ma semplice. con il proprio team, insomma. Con il proprio team, esattamente. Quali difficoltà ci sono e perché il successo di un evento non si misura solo in un sold out, e torniamo sempre al discorso qualitativo, ma nella sua capacità di crescere. Certo, bisogna arrivarci al sold out. Sì. Bisogna arrivarci al sold out, esattamente. Ormai Ama in sé, con questo nome, esiste da 10 anni. 10 anni, dal 2015. Dal 2015. Letteralmente Ama sarebbe arte e musica ad Asolo, inizialmente, perché il festival era nato ad Asolo. Quindi noi dobbiamo tornare indietro di altri 10 anni per capire dove nasce arte e musica ad Asolo, e poi si espande. Sulla scia magari di quello che era 20 anni fa, certo. Andrea. Ah beh, assolutamente una persona completamente diversa, credo. Immagino più capelli, meno rughe, assolutamente, forse anche meno tatuaggi, ma questo è un altro discorso. Esatto. Meno figli. Assolutamente meno figli. Ma tanta voglia di... Nemmeno l'idea di famiglia. Ma con comunque già delle passioni, tra cui quella della musica. In quanto che è sempre stata una costante della musica. Già musicista. Sì, io ho iniziato da piccolo, a 7 anni, se ben ricordo, a suonare il pianoforte. E poi sono passato alla batteria, ecco, diciamo che poi gli ambienti musicali li ho sempre bazzicati, un po' anche di tutti i generi, perché poi io a livello di gusti ascolto davvero tutto, non mi fermo a un genere, ma cerco anche di esplorare per quanto è possibile. La qualità si può trovare in vari contesti. Assolutamente sì, e c'è moltissima qualità in giro. Purtroppo magari in Italia siamo un po' fissi sempre un po' sugli stessi personaggi e tipologie di musica, ma in realtà abbiamo tantissimi artisti molto bravi, sconosciuti il più delle volte. Infatti un obiettivo anche nostro del festival è comunque proporre band emergenti, cioè dare la possibilità a queste di esprimersi, perché lo sono stato anch'io in quella condizione di non trovare palchi, capito? Ecco. Certo, ribadisco una battuta che si faceva qualche anno fa sul Festival di Sanremo: gli artisti sono divisi tra il "ma è ancora vivo" e il "ma chi è questo?". Sì, esattamente. Noi ci troviamo con te appunto per capire da dove nasce questo desiderio del sviluppare un progetto musicale, culturale, consolidato fortemente in un territorio, certo. il cui nome stesso appunto è tratto da una delle città più simbolo della nostra area. Noi non ci stancheremo mai di definirci appunto un podcast con forti accenti veneti e altissime propensioni internazionali. Beh, ma il territorio è importantissimo. Tu ci messi gli accenti veneti, certo. Le propensioni internazionali, il territorio, tra cui tra l'altro la città di Asolo, da cui prende il primo nome, certo. È sempre stata culla di cultura, di musica, di personaggi che appunto l'hanno considerata come un'ispirazione, un luogo, un punto in cui recarsi, chill, per usare un termine molto Gen Z, e ricaricare le batterie e diventare ulteriormente creativi. Certo, ma tu pensi che di fatto l'obiettivo mio di festival è un festival diffuso, cioè un giorno arriveremo a completare questo progetto. Il progetto era appunto arte e musica d'Asolo, poi quando siamo andati via si è trasformato in arte e musica amore, perché non essendo più ad Asolo, poi ama, amore, quindi ci legava molto bene, e quindi questo nome ci porta anche ad essere molto attuale, nel senso che in qualsiasi posto, qualsiasi progetto abbiamo, lo amiamo per primi come progetto, e quindi di fatto il nostro nome di festival è un nome che è sempre attuale. L'idea di festival diffuso significa che cosa? Che noi, io personalmente, nella mia testa l'idea è quella di avere sì un festival serale, ma che poi durante il giorno permetta al turista, spettatore, di viversi il nostro territorio. E quindi
durante il giorno andare in montagna, andare a fare il rafting, andare, che ne so, al museo, a fare attività culturali e sportive e poi la sera socializzare e amare all'interno del festival, ok? Coinvolgendo però tutto il Esatto. territorio. Poi diffuso perché? Perché la mia idea quale sarebbe che non ci deve essere solo un musical festival, ma ci devono essere anche dei progetti culturali, teatrali, musicali paralleli. Quindi io mi immagino veramente il turista con la propria mappa che di giorno dice ok, oggi posso fare questo, posso fare quest'altro, posso vedermi il concerto al castello degli Zedini qua a Bassano, oppure andare in cima a Grappa e vedere lo spettacolo di teatro. Questo è il festival diffuso, dove ci sono svariate Location, posizioni, location, sì. svariati artisti, e Palchi poi la nel sera, territorio. esatto, Sì. e alla sera anche naturali se vuoi, Mhm. e alla sera ritrovarsi al festival, che è il punto quello dove... E quindi l'idea quale sarebbe la cosa bella, no? Che già sta accadendo. Conosco le persone del festival con le quali poi condivido il territorio insieme a loro, quindi food, experience e così via dicendo. Ecco, insomma, noi abbiamo già iniziato a fare questo convenzionando gli alberghi, quest'anno andremo a convenzionare lo sport e la cultura, e un passetto alla volta vediamo cosa riusciremo a fare, insomma, ecco. Questa è l'idea, è partita da Asolo, l'abbiamo spostata nel Bassanese e vediamo che anche esserci spostati nel Bassanese non è stato male, perché chiaramente le accommodation sono un po' più strutturate, c'è una stazione di treni, poi come andiamo dalla stazione di treni al festival diventa un problema, allora abbiamo fatto con WeGo l'applicazione, così le persone viaggiano o insieme oppure dalla stazione arrivano al festival e poi tornano indietro. Insomma, stiamo cercando di unire questi puntini, perché? Perché i concerti altrimenti sarebbero solo in città, capito? Questi sono tantissimi elementi tecnici che Scusa, magari sono già andato oltre. Ci mancherebbe, ma non ti preoccupare, qui viaggiamo nel tempo nella nostra Ok, conversazione va bene. senza nessun problema. Infatti, una delle domande che io mi faccio e tutti quanti si stanno facendo è: da dove nasce? Ok. Qual è l'ispirazione iniziale? Qual è la motivazione che fa dire a Andrea: Certo. cominciamo a fare un palco della musica, coinvolgere delle persone, creare un team, portare avanti quella che è, hai detto tu, un'idea che non smette mai di evolversi, sia da un punto di vista di quantità, di spazio, che di qualità Certo. di offerta. Certo, beh, io ti dirò, una cosa per me importantissima è l'amicizia, quindi di fatto non riuscirei a vivere senza i miei amici, poi amici alcuni cambiano, però diciamo che nel tuo cuore gli amici più importanti, quelli che Sono le relazioni che coltivi da anni. 5 magari Sì. sulla mano, il detto, ti restano sempre. Ecco, diciamo che avendo comunque un'impostazione molto, molto musicale, a un certo punto mi ero creato il mio gruppetto musicale insieme con gli amici migliori che vivevano vicino a casa mia, e da là abbiamo iniziato un po' a fare i concertini in giro. Ecco, è accaduto che nel 2002 è venuto a mancare questo mio amico migliore che suonava il basso in questo gruppo locale, e quindi per ricordarlo del 2005 ho cercato di mettere insieme questa associazione di amici che si è chiamata Associazione Culturale Tutti in Basso, perché lui suonava il basso, e quindi abbiamo iniziato a fare questo piccolo festivalino che si chiamava Asolo Free Music Festival. Erano proprio nel campo da calcio, l'ex campo da calcio del comune di Asolo, che non era, che in quel momento lì era completamente inutilizzato. E da là, insomma, l'abbiamo fatto 10 anni alla fine, quindi abbiamo portato anche degli artisti ottimi, cioè, tra l'altro noi, come ti anticipavo prima, cerchiamo di ascoltare tutto, e quindi abbiamo portato i Baustelle e gli Albori, cioè per dire, abbiamo fatto gli After Hours, che però quelli erano già esplosi, però abbiamo portato teatro e musica, Carmel Consoli, Paolo Rossi, ne parlavamo prima, Elio, molta musica italiana, pochissima internazionale, perché chiaramente poi gli internazionali scelgono anche le location. Quella è una location molto bella, però ci abbiamo fatto belle cose. Ecco, e da là abbiamo fatto 10 anni, però è nato per questo motivo, per ricordare un amico di fatto. Io nel mio cuore ancora adesso ci penso. Chiaramente poi Ama Festival è diventata una cosa diversa, si è spostato, è diventato più azienda. Ma la spinta Però iniziale la è base, nata da un'amicizia che è esatto. durata oltre la vita. Certo, e ancora adesso la base del festival è fatta di persone. Se non ci fossero quelle persone, quel legame che si crea tra le persone, non esisterebbe il festival. Di questa prima fase, che poi si è evoluta in Ama Festival, Sì. cosa ricordi che ti ha generato quel tipo di dubbi, e possono essere su vari fronti,
che ti hanno portato a dire, già magari durante le prime edizioni, è l'ultimo anno? Beh, tante volte ho detto basta, tante volte ho detto basta. Vedo che si è concretizzato questo basta, no? Sì, no, perché poi io purtroppo sono una persona che tende a non mollare mai e anzi se succede qualcosa di negativo cerca in qualsiasi modo di trasformarlo in positivo. Facci degli esempi, anche senza far nomi. Beh, ti faccio un esempio, no, lo faccio anche concreto, nel senso Bene. che quando io ero ad Asolo con questo festival, quando era già diventato Amba Festival, se devo partire prima ti devo dire che quando era tipo Asolo Free Music Festival, tendenzialmente poi le associazioni in qualche maniera poi le persone all'interno cambiano, quindi ci sono persone che tendono a rompere e a distruggere quello che altre persone hanno creato. Beh, si capita in politica tutti i giorni, no? Che un'amministrazione distrugge quello che ha fatto quella precedente oppure non condivide la stessa cosa. Qua è un po' uguale, diciamo che a un certo punto già ad Asolo la cosa si era rotta perché c'erano persone che probabilmente erano invidiose dei risultati degli altri e quindi quando abbiamo visto che il gruppo di amici che organizzava quell'evento, che ripeto si chiamava Asolo Free Music Festival, stava danneggiando i rapporti di amicizia, a quel punto abbiamo detto basta. Un esempio ancora più che mi stava facendo dire di no era quando era Giamma Festival ed ero ad Asolo e ad Asolo, pur organizzando l'evento insieme a prefettura, questura, il comune di Asolo, eccetera. A un certo punto ci siamo trovati un venerdì e un sabato. Tieni conto che noi avevamo un venerdì sera, no, perché a me piace raccontarlo, con Ermal Mete in apertura, che l'abbiamo scoperto, era forse uno dei primi festival che faceva, e poi ha vinto il Festival Sanremo l'anno dopo. Era il 2016, no, 17, scusate. Era il terzo anno di Ama ad Asolo. E avevamo i Baustelle, di nuovo, a quel punto famosi, e Elio e le Storie Tese alla fine, quindi avevamo un cartellone della Madonna e a un certo punto, pur organizzando l'evento in collaborazione con il comune, ci siamo visti un celerino di fatto, che mi ricordo il nome, me lo ricorderò per sempre, che è arrivato come se fossimo dei delinquenti e ci ha fatto chiudere tutto. Questa cosa si è ripetuta anche al sabato, avevamo un format che si chiamava Random, eccetera, e lì non abbiamo quasi neanche aperto. Questo ha portato un danno economico che ci ha spinto poi ad andare via, perché avevamo capito che non c'era più possibilità in quel territorio, non ne conosco le motivazioni, a un certo punto ti dirò la verità, non le ho neanche cercate, però il danno economico è importante, ti dici basta, perché devo rischiare, perché poi Fa venire a mancare la volontà. ti passa la voglia, Sì. perché già è fatica, organizzare già un concertino è fatica, al giorno d'oggi in Italia tra leggi, leggine, attento a questo, a quello, cioè... Pubblico spettacolo, il palco che deve essere sotto 70 centimetri, le so. E questo, Allora, e questo- hai tutta la mia solidarietà Grazie, in questo. e questo è il minimo. Poi noi tendiamo a dire le regole vanno rispettate perché poi a fare ai furbi e non rispettarle succede quello che è successo al 31 di dicembre di quest'anno, no? In Svizzera, esattamente. Esatto, quindi poi pagano tutti ed è sempre così. E diciamo che quella volta siamo andati via, quella volta è stata davvero dura. Siamo venuti a Bassano, perché al tempo c'era uno degli assessori dell'amministrazione qui di Bassano che mi aveva contattato per portarlo già a Bassano. Io avevo detto di no, ero fedele al mio territorio, ma poi per come sono stato trattato, capito? Me sono andato, fine, punto, fine dei giochi. E quando sono venuto a Bassano però era difficile in Prato fare degli eventi come li voglio io. Puoi fare un evento a sedere, ma non un evento come il nostro. E poi ci siamo trasferiti a Romano e Zennino e lì abbiamo trovato una piazza amica con un sindaco, Simone Bontorin, che ci vuol bene e siamo lì da anni, insomma, ecco. Però siamo stati itineranti, per anni abbiamo girato. E soprattutto mantenere quel gruppo di persone che nel frattempo poi... però io ho sempre pensato questo, che queste difficoltà però hanno compattato quel gruppo di persone che di fatto organizzano il festival. E il mettersi alla prova assieme crea questo genere di... non ci lasceremo mai, capito? questo genere di legami. Cioè, anzi, il gruppo tendenzialmente tende poi a eliminare quella che è la mela marcia. È perfetto, capito? Perché... Parliamo un po' di numeri. Sì, volentieri. Sì, abbiamo parlato per ora il tempo, quindi gli anni in cui si è generato, creato, sviluppato, mosso, spostato, cresciuto, ok? Sì. Dacci un'idea rispetto a parliamo solo di Ama, quindi gli ultimi 10 anni. Va bene. E quanti artisti? Quanti partecipanti di media, ok?
le nazionalità, oltre appunto all'essere completamente italiano all'inizio, che si sono andate a esibire sul palco, Sì. e anche ovviamente una carrellata di quelli che sono, non ti dico tutti i nomi dei più importanti, ma quelli a cui ti sei affezionato di più. Ci provo. Allora, intanto per quanto riguarda i nomi, ho fatto un'intervista tipo in una radio, qui classe 1, quindi Radio Marilù, perché noi quest'anno tipo avremo gli Scorpions e Alice Cooper, sono due artisti mondiali, Hai molto detto niente, rocktari, sì. no? Quindi loro sono una radio che fa quel genere. E perché te lo racconto? Perché facendo un po' la lista, perché loro si erano preparati una playlist delle internazionali che avevo fatto, non tutti una parte, ho detto, cazzo, ho fatto tutta sta roba. Scusate, ma però non mi ricordavo nemmeno io perché poi quando sei sempre, cioè questo tipologia di evento, di festival non finisce mai. Non è che finisce ad agosto, settembre e poi dici ok, 3 mesi non lo guardo, no. Io sto già trattando i gruppi del 2027. Mhm. Poi è tutta la parte economica che devi chiudere, insomma, un casino. Ecco, allora riguardo i numeri, gruppi ce ne sono stati tantissimi. Noi all'inizio avevamo sicuramente una line-up molto italiana, adesso ci stiamo spostando quasi tutto sull'internazionale, Mhm. per i motivi detti prima, e cioè che di fatto i promoter, le agenzie che ci vendono gli artisti, poi i festival se li fanno, quindi un Achille Lauro non te lo fai più. Mhm. Un Cremonini non lo puoi più fare perché hanno imparato un po' tutti da Vasco Rossi, l'evento me lo organizzo e da 0 a 100 porto a casa tutto. Mhm. Ok, e quindi questo è un fatto economico, ci sta. E noi stiamo una media di persone, fai conto che l'anno scorso noi abbiamo fatto solo il festival 65.000 e noi tutti paganti a parte le 2 serate in gratuito, Mhm. ok? Noi siamo ripartiti con serate metà a pagamento e metà a 1 euro, 5 euro, poi siamo finiti a essere tutte serate a pagamento, quindi sono numeri reali. L'anno scorso abbiamo fatto la serata in gratuito per avvicinare persone che magari non possono, quindi molto territoriali, o che comunque vogliono anche scoprire che cos'è il festival, no? Quindi non mettere il biglietto come limite alla partecipazione. Quest'anno puntiamo alle 80.000 con la programmazione che abbiamo, insomma, ecco. Dall'altra parte, voi Sì, siete appunto al servizio di queste 80.000 persone che certo. nell'arco degli anni immagino avrete rasentato più o meno il milione di persone che hanno seguito il vostro festival nell'arco dei 20 anni in 20 anni questo non ho caso. mai fatto un conto, però Facciamo una stima, abbiamo questa cifra simbolo del se non milione sono di... quelle potrebbero essere 800.000. Potrebbero essere 700-800. 800.000, Sì, ok. sì. Quindi- Anche perché abbiamo fatto tante date in gratuito all'inizio dove c'è stata frequenza. Noi quest'anno la data in gratuito con i Planet Funk abbiamo fatto 14.000 persone. ecco, Quindi sì. diciamo che sono bei numeri. È di suo già una bella cittadina, ecco. Sì, noi creiamo una città da zero, un paese, È chiamiamolo come questo. vogliamo, E il perché è un consiglio prato comunale verde. di questa cittadina, quindi il tuo team, di Sì. quante persone è composto? Allora, Tra, noi... diciamo, nucleo fondamentale, quello degli Sì. amici che dici, e come, perché una delle grandi domande che noi ci facciamo sempre è non il perché ce l'hai già spiegato, ma il come si riesce a orchestrare in tutte le difficoltà che tu già in parte ci hai presentato, un buon risultato, un ottimo risultato che ovviamente cresce nell'arco degli anni. Beh, trovare le persone giuste che la pensano un po' come te e che hanno il tuo stesso obiettivo. Ecco, quindi obiettivo condiviso con le persone con le quali lavori insieme e una volta che l'obiettivo è condiviso, fare un po' i piani insieme per come raggiungere questo. Ecco, diciamo che io, va bene, sono l'ideatore e fondatore del festival. Ehm, Però il mio festival è un festival anche delle persone che lavorano con me, quindi di fatto l'ultima parola è la mia perché per forza dal punto di vista economico è Mhm. così, però di fatto le persone che lavorano con noi hanno il loro budget, hanno la loro libertà, hanno la loro possibilità di decidere. Ecco, quindi però voglio dire, sono tutte condivise insieme. Diciamo che quando sono partito da solo, poi adesso c'è Diletta che è mia moglie che insomma mi dà una parte enorme di aiuto perché lei è una persona molto creativa,
molto responsabile, molto organizzata, cosa che magari io sono meno facendo la direzione artistica, quindi diciamo che io sarei molto più di quelli, sì dai, fermo, dopo vedevo. No, diciamo che lei ha portato molto, e con lei la crescita è stata La parte di controlling. esponenziale. Sì, cioè assolutamente. E quello Quest'anno fanno le ancora di mogli, più. controllano. Una volta ho chiesto a ChatGPT cosa devo fare per fare crescere ancora di più il mio festival, dai molto di più a Diletta compiti. No, è vero, però è questo anche agli altri. Diciamo che il direttivo, io lo chiamo così, la nostra direzione è composta da una ventina di persone. Chi sono queste persone? Sono i miei amici più stretti, sono i miei parenti più stretti, sono le persone che credono in questo progetto e che non lo molleranno mai. Cioè io mi sono reso conto che nel tempo, se gli sposti una virgola di quello che loro sono i loro compiti, pure si incazzano, dicono no, quello è mio, quello devo fare io. E poi in realtà siamo un gruppo poi di persone, poi c'è un gruppo di persone, scusami, che all'interno lavora e lì siamo 200, 250, dipende. Poi sai, quando ho fatto Anna Pepe, tutti i ragazzini volevano venire a dare una mano. A fare i Quando volontari, fai il ecco. gruppo magari sono un po' meno, però ecco, diciamo che basa comunque sul sistema del volontariato, la base organizzativa, scusa, la base di lavoro anche. Però arrivano, trovano praticamente le cose fatte, cioè invece il team che è prima, con tutti i fornitori esterni, preparano l'area, preparano il palco, quindi volontariato c'è solo per food and beverage, ok? E poi noi abbiamo tutti i gruppi di associazioni esterne per la gestione dei rifiuti, insomma siamo in tanti. Questo per dire però perché il volontariato? Perché noi comunque ci teniamo molto a dare quello che esce dalla parte di volontariato, in parte la diamo tutta di progetti di beneficenza. Oh, molto bene. Abbiamo parlato di numeri, abbiamo parlato di tempo, adesso Sì. parliamo di modo. Come si riesce a coordinare le persone? Come si trova la forza anche, mi viene da chiederti, nel riuscire a essere perseveranti, nel riuscire a dire, indipendentemente dal fatto che sia l'AMA Music Festival, ma a portare avanti un evento che è anche un'esperienza. Parlavamo prima di quelli che sono i grandi festival in giro per il mondo, in giro per l'Europa. Certo. Noi sappiamo benissimo che un Glastonbury o un Sziget a Budapest lasciano sempre uno strascico di memorie, ricordi. Come si fa a diventare generatori di questo genere di emozioni, ricordi? E cercando di non perdere mai la passione per questo mondo. Passione, una delle Sempre. parole magiche E del poi nostro l'altra podcast. parola è sempre, secondo me, creare empatia con gli altri, cioè di fatto, perché come ti dicevo prima, alla fine tutte le persone che lavorano al festival o comunque in generale, cioè sono tutte persone che ci mettono passione e hanno voglia di fare e poi diventiamo una sorta di famiglia, ecco, cioè condividiamo molto insieme. Ricordiamo quanto dura dall'inizio alla fine un festival. Sì, dura tutto l'anno perché ne siamo andati sopralluogo anche prima di venire qua per vedere l'area, capire cosa fare, quindi... Ma da quando si suona la prima nota, quando si spegne l'ultima luce? Noi abbiamo l'area 2 mesi, però il festival tieni conto che ha un appuntamento a luglio, 4 giorni, dal 9 al 12 luglio, però iniziamo molto prima, quindi noi iniziamo a giugno e finiamo a settembre. All'interno dell'area c'è sempre da fare. Rientra sempre la questione del come riuscite a tenere le fila per così tanto tempo, anche lì. Prendiamo un attimo l'orientamento appunto professionale in questo. Tu hai parlato di passione, hai parlato di empatia che ti ha portato a costruire un team, ricostruire un team, Certo. nel momento in cui AMA ha preso una dimensione e anche una collocazione diversa, ma come si fa? Come si fa? Come si fa? Allora, io intanto... Ci hai parlato degli ingredienti, Sì, ma sì. mi viene da chiederti come si fa. Beh, intanto io sono partito da me stesso, perché probabilmente quando noi siamo passati anche da Asolo a Bassano ho dovuto lavorare molto su di me, perché il festival era incentrato molto su di me, capito? Quindi di fatto ho dovuto io fare un bagno di umiltà, non so come dire. Pensavo di essere umile, probabilmente non lo ero. E quindi di fatto le persone che sono attorno a te si accorgono che non c'è un obiettivo comune, ma è solo mio.
e quindi a Bassano non c'è quasi più nessuno di chi c'era ad Asolo. E poi capito questo, nella creazione del team che adesso sta facendo l'Ama Festival a Bassano del Grappa, c'è stata condivisione di intenti, quindi ho cercato di raccontare chi ero io prima, i problemi che ho avuto, non tanto per rendere i loro problemi, ma per cercare di trovare la soluzione a quei problemi insieme, capito? Sì. E quindi queste persone che mi aiutano, potrei farti i nomi, Emanuele, Paolo, eccetera, eccetera, Luca, sono persone che di fatto hanno condiviso anche la mia sofferenza, capito, quando ci sono stati i problemi. E in qualche modo adesso loro, cioè con loro stiamo lavorando perché c'è la felicità di fare le cose insieme e di lavorare all'obiettivo comune, cioè quando facciamo il sold out sono tutti felici e tutti magari andiamo sul palco e mi dicono cazzo hai fatto sold out e io è lì, neanche forse lì mi rendo conto del lavoro che è stato fatto perché è un lavoro talmente fatto insieme che non è più solo mio, capito? Quindi non mi emoziono più solo io, cioè ci emozioniamo tutti. Quindi tutti ci diciamo, avete visto cosa abbiamo fatto. Sì, si è dato valore, si è passato dal singolare al plurale collettivo. E secondo me il segreto è un po' quello, è quello di cercare di dare valore alle persone. Ecco, e di cercare, una cosa dove io sono stato bravo è di trovare il ruolo e da lì sviluppare un anagramma serio. Il ruolo tuo e il ruolo degli altri anche. Esatto. Quindi riuscire a Cioè io, per esempio, incastrare quelli che erano qualità magari delle persone che ti trovavi attorno, che mi viene da dirti, ogni tanto ti muoveranno sicuramente delle critiche. Sì, però... E altrettanto farai tu nei loro confronti. Sì, però sono sempre critiche costruttive, di fatto, perché poi, ti dico, la mia capacità, una cosa dove io sono stato in gamba, oltre, vabbè, a indovinare gli artisti, passami il termine, perché poi se no non li vendi i biglietti, è indovinare i ruoli delle persone, cioè l'attitudine o le capacità che uno poteva avere per esattamente quel ruolo. Quindi il Manuele che segue tutta la produzione dell'area è perfetto. E lui, sotto di lui, si è creato tutta una serie di persone che lo aiutano, come in un'azienda di fatto, no? Cioè sotto di lui ha tutte le sue persone, il Simone, il Paolo, l'Enrico, eccetera, ognuno per chi fa l'idraulico, quello che fa l'elettricista, quello che è, per mettere in piedi il festival. Io ho sempre detto ai miei una cosa, io l'ho pensato e voi l'avete realizzato. Capito? Perché se non ci fossero loro non ci sarebbe il festival, io non ci riuscirei. Se ci dovesse essere una caratteristica fondamentale che un membro di Team Ama deve avere, qual è? Puoi dirne anche più di una se vuoi. Beh, allora, intanto te l'ho detto prima, l'umiltà e quindi l'arroganza la lasciamo a casa. Quello, gli arroganti non li vogliamo. Poi è il fatto di stare insieme con gli altri, avere rispetto degli altri e insomma, ed essere onesti. Ecco, secondo me questo è un po'... Questo è molto importante perché dai molto attenzione a quella che è la qualità ancora. Sì. Difatti il gruppo è qualitativamente alto, ma perché poi ti ripeto, la Diletta, dicevamo prima, è bravissima nella comunicazione, nel marketing, Emilia è bravissima in backstage, ti sto facendo i nomi reali. Sì. Ma perché... Riuscite a condividere una visione all'interno Sì, del e ti vostro dirò team. di più che a un certo punto è anche venuto anche dagli altri questa cosa, perché a un certo punto mi hanno detto non so bene che cosa devo fare io, capito, all'interno dell'organizzazione. E a quel punto abbiamo detto, rifacciamo l'organigramma da zero, che non sia nulla del tipo, dovresti fare questo, ma in realtà ha scritto, io devo fare questo, così non c'è dubbio. E così dai valore anche a chi fa. Noi abbiamo Anna Rosa, che per esempio è la moglie di uno dei miei amici d'infanzia. E lei noi gestiamo il food autonomamente, siamo uno dei pochi festival che si gestiscono il food. Perché? Perché io quando andavo agli eventi ho sempre odiato di pagare 10 euro un panino in busta o di mangiare una cosa che faceva schifo. Cioè dove tu capisci che è tutto creato per fare quattrini. È vero che anche noi viviamo sui quattrini, però cerchiamo di farlo in maniera un po' più sostenibile. Cioè l'hamburger che tu mangi all'Ama Festival è il panino del macellaio di Mussolente. E ci siamo arrivati, non è perché prima anche noi andavamo dall'SPA che ci vendeva il panino, che era buono perché comunque lo assaggiavamo, eccetera.
Diciamo che noi la verdura è del consorzio agricoltori bassanesi qui di Bassano. Il pane del nostro hamburger è del panificio Moretti, per dirti. Il salume è di Brunello, cioè non usciamo da 10 chilometri, capito? Di distanza. Ma questo non per fare i fighi dicendo il prodotto del territorio, perché ci crediamo davvero e il panino che tu mangi è buono. E Anna Rosa, per tornare a lei, che se no ci perdiamo, ma mi perdo. Stai facendo un perfetto... È per spiegare, sì, per spiegare un che percorso lei, proprio, mi che piace lei, per veramente esempio, tanto. che è la moglie del mio amico romano di infanzia, che poi lei, per esempio, ci ha tenuto a specificare, io sono organizzatrice del team, lui ci dà una mano a risolvere i problemi all'interno del team del food, per dire. E lei si è creata un team di 60 persone. E noi gestiamo tutto il food, ma se non ci fosse Anna Rosa non sarebbe possibile gestire il food del festival e dare a te che vieni un panino decente, capito? Quindi a parte le patatine fritte, che quelle non è Quelle devi quelle trovare. da pelarle, però di fatto tutti i prodotti che noi abbiamo all'80% sono da qua, sono del territorio. Questa è una grande propensione imprenditoriale, Sì, guarda, locale. anche la pasticceria, abbiamo avuto la pasticceria qui di Mussolente che ci prepara tutti i dolci, i tramezzini sono fatti alla mattina, cioè io a sta roba ci tengo, guadagniamo meno perché alla fine, ripeto, non è solo quattrini, è perché gli facciamo vivere l'esperienza e anche di fatto poi Anna Rosa, così facendo, si è creata il suo team ed è una team leader all'interno di un'organizzazione che ha svariati leader, capito? Quindi, capito, Emanuele è leader logistica e così via. Quindi questo è per rispondere alla domanda, come hai fatto? È cercare di coinvolgere le persone, parlarci, spiegare, bisogna avere relazione di fatto. Effettivamente sì. E poi mantenere salde quelle relazioni. Ma Torniamo sempre al grande punto. Quando arriva cui il manager della band sbocci la bottiglia perché quelli vogliono questa cosa. No, fare sto acrobazie, scherzando, sì, però in realtà le persone che sono attorno a te hanno bisogno di te, di vivere con te, di sviluppare insieme. Anna Rosa ha fatto lei il menù, capito? Poi l'ha condiviso, ma l'abbiamo fatto insieme. Io mi fiderei tantissimo di una cuoca o capocuoca che si chiama Anna Rosa. Tra l'altro. Comunque, ecco. Sì. È proprio il nome du roll. No, è vero. Diventa impresa. È un'impresa Cioè, di è una fatto. passione che diventa una professione, che diventa impresa, che diventa coinvolgimento della comunità, che si lega, parte da relazioni e su quelle si basa. Certo, io ti dirò anche una cosa, tutte queste persone, tra l'altro, una cosa molto importante da dire è che alla fine loro chiedono sempre più di sapere poi cosa è stato incassato di una biglietteria, di un concerto, ci tengono molto che alla fine venga fatta davvero della beneficenza. Cioè, tante persone che sono ad Ama ci sono per questo motivo, perché sanno che comunque dovesse anche andare male, dovesse andare bene, cioè comunque qualcosa si fa. Deve sempre essere passato fuori. Esatto, stiamo pensando, dopo se vuoi te lo racconto, stiamo pensando di creare all'interno di Ama quest'anno un evento che è solo beneficenza per l'ospedale di Bassano. Per l'ospedale di Bassano. Esatto. Okay. Puoi darci qualche spoiler? Beh sì, volentieri, infatti prendo il gancio. Vai. No, stiamo cercando con un'associazione qui del Bassanese di creare un evento a pagamento e tutto l'incasso con l'artista importante andrà all'associazione oncologica di Bassano. Stiamo cercando di metterlo in piedi al di fuori delle date del festival, quindi per noi comporta uno sforzo enorme, no? Perché devi accendere la macchina, passami il È come termine. organizzare un altro festival intero. Sì, diciamo che sarà un giorno dedicato e sarà esattamente con questo obiettivo. Però noi, sai, quando chiudi un festival, chiudi le porte, tipo da luglio ad agosto, restano chiuse, risolvi i problemi, in realtà vogliamo riaprire le porte per un evento di questo tipo. Quindi artista nazionale italiano per spingere le persone a partecipare, tutto l'incasso. Noi diamo tutto gratis il festival, perché il festival ha un costo. Accenderlo, mettere on costa. Dal palco, ai tecnici di palco, strutture, gasolio. Guarda, so che puoi andare avanti con i capitolati di spesa Guarda, per veramente. almeno mezz'ora. Abbiamo rifatto il business plan e di fatto me la faccio sempre un po' addosso, però va bene. Questo mi dà tantissima qualità. Sì, tra l'altro coinvolgere il team poi in quello che sono le spese anche lì serve, perché
uno è proiettato a capire che è vero che poi, perché poi io ho sempre detto una cosa, scusa che ti ho interrotto. Niente, si collega a quello che stavo per chiederti. No, Sì. no, non lo so, però facciamo il festival comunque finché continuiamo anche a divertirci e a stare bene insieme, capito? Perché altrimenti se questo non accade più, per me non ha senso più farlo. E questo spiega anche il motivo perché siamo riusciti anche a fare questo evento, capito? Perché in ogni caso c'è l'amicizia, sempre, di base. Ripeto, se no faremo gli eventi a Milano, di qua e di là, paghiamo le persone e non conosciamo nemmeno chi stiamo pagando, capito? Ecco, invece noi siamo una cosa diversa. È stata una cosa diversa. Siete partiti dal concetto di indipendente. Siamo partiti di indipendenza e di amicizia, quella è una cosa che non morirà mai con noi. Queste due caratteristiche principali. Hai parlato di empatia, hai parlato di passione e noi troviamo sempre, per fortuna, tanta passione nelle professioni che Molta andiamo passione. a conoscere, negli eventi che andiamo ad incontrare. Una cosa a cui ci tenevo, poi andremo avanti con la nostra chiacchierata, è il cambiare punto di vista. In che senso? Nel senso, il permetterti di chiedere magari ai tuoi collaboratori, magari a mente fresca o anche dei volontari, Sì. cosa ne pensano e cosa si potrebbe fare di diverso, meglio, cambiato rispetto a quello che è, mi hai detto tu, essere un format, ma essere un format comunque indipendente che non ha bisogno di guardare soltanto il numero, ma che guarda alla qualità del risultato. Certo. Allora i cambiamenti ci sono ogni anno, e però li facciamo tutti insieme, all together, Ok. sempre. Cioè, diciamo che per Quindi oltre che indipendente è anche un festival democratico? diciamo di sì, cioè allora diciamo come dicevo, alla fine è molto democratico, nel senso che io personalmente poi ascolto tutti i consigli loro perché poi io certe cose non le conosco e sarebbe assurdo avere, cioè essere fermo su una mia posizione non conoscendo la materia, sarebbe proprio l'ignoranza, insomma, ecco, invece bisogna ascoltare chi ne sa e che ti dice guarda che forse qua un palco è meglio non metterlo per X motivi piuttosto di essere un mulo, andare avanti, sbatterci la testa e buttare via soldi, poi di fatto perderci, capito? E perdere oltre la stima del tuo team perché non l'hai assolutamente minimamente calcolato. Quindi diciamo che ogni piccolo cambiamento, che sia di logistica dell'area, che sia del menù, aggiungiamo un panino, togliamo la pasta, togliamo questo, eccetera, perché ci crea problemi, sono cambiamenti che ogni anno facciamo. Io ogni anno spero di non rifare mai i menù, ma ogni anno li rifacciamo, capito? Sì. Perché poi viene l'idea, però, ed è un festival in evoluzione. Quindi sì, le idee, i cambiamenti ci sono. Ritorno un attimo a una mia curiosità personale. Dei tanti artisti, specialmente Scusa, sì, quelli vabbè. internazionali che, Sì. che hai incontrato, chi o quali ti hanno lasciato di più? O ti hanno stupito di più anche in maniera negativa, magari ti aspettavi un artista che da un punto di vista mediatico ha una certa immagine e invece si rivela essere una cosa completamente diversa. Allora, su questo ho anche una risposta abbastanza ben precisa, che un po' che sto anche raccontando nelle varie interviste che insomma stiamo facendo, che sto facendo. Allora, Ama Festival ha fatto sempre tutti i tipi di musica perché io da direttore artistico, parlo di me adesso perché lo faccio io, e penso che a livello sociale dobbiamo proporre tutti i tipi di musica, ok? E anche andare a esplorare quei tipi di musica che in qualche maniera a molti potrebbero anche non fare comodo. C'è però un aspetto che è anche, come dire, organizzativo, cioè noi abbiamo anche fatto la trap, cosa che stiamo abbandonando di fatto, perché ha un tipo di pubblico che non gli interessa nulla di tutto quello che crei attorno, cioè i valori di cui ti ho parlato finora. Sì. Non che questo pubblico non ce l'ha quei valori, però di fatto se noi creiamo da un prato un paese con sottoservizi, bagni, allora entrano, guardano il concerto e se ne vanno. Non gli interessa niente dell'aspetto sociale, almeno lì, cioè quello che vediamo noi è poi fuori dal concerto. Immagino non lo l'abbiate so. provato, ecco. Sì. Quindi- Ed è un peccato, capito? Perché cioè, non vogliamo essere quel festival dove uno viene per dire incasso il biglietto e poi chi se ne frega. Allora a quel punto ti do il panino in bus, tanto non lo mangi, capito?
E in realtà ci sono delle band, degli artisti internazionali che mi hanno lasciato sempre molto stupito, tipo noi abbiamo fatto Youngblood, che poi è diventato una star internazionale, Sì. e lui la prima cosa che ha fatto è scendere dal suo furgone, ha visto mia figlia che aveva 1 anno, è andato a giocare con lei. Abbiamo qui Queen of Stone Age, lui era stato male l'anno scorso, Josh Homme, quindi stiamo parlando di un'altra star internazionale, e era mancato il nostro appuntamento perché si era ammalato, poi aveva fatto gli days comunque perché, vabbè, non entro nel merito, è ritornato da noi l'anno scorso, è sceso, si è guardato attorno, io sono andato là e mi ha fatto i complimenti, mi ha detto guarda, ero a Vienna ieri sera e avevo Blockbuster, avevo H&M fuori, cioè dal mio camerino, non so cosa vedesse, però Sì. cioè era una situazione un po' più... E qua sono in mezzo alla natura. Guarda, mi fa, là in fondo c'è la strada, per lui era impossibile che dove ci fosse il concerto ci fosse una strada, dove passavano le macchine vicine, insomma. E così mi ha detto, bevi un prosecco, e lui ha bevuto il prosecco e ha brindato e si è presentato con tutti, anche con gli stagisti del ristorante che ci fa il backstage, cioè, capito? Quando è andato via la sera è venuto, ci ha abbracciati, ci ha ringraziati, ha firmato le magliette, cioè, e queste sono rockstar, capito? Rispetto a quello che ti dicevo prima. Mi viene no? da dire che queste sono le vere rockstar. Sfere Extra. Abbiamo fatto Sfera e Basta non, E basta. sono molto più incentrati su, cioè, capito? Quindi anche questi artisti che per i giovani, che vendono ticket per i giovani, poi i giovani non li incontrano, capito? Ecco, questo è per fare degli esempi, però ne avrei finché vuoi. Vai. No, ci troviamo Aneddoti di ai noi cose. anche. Ma sarei felice di... I prodigi, per esempio, anche simpaticissimi, cioè persone veramente di cuore, capito? Che, insomma, che non lo so, però più grossi sono a volte, più umili sono. Forse hanno scavallato quella parte che hanno reso più umile anche me rispetto all'inizio, insomma, ecco, quindi... Più che volentieri. Una domanda un po' tecnica. Quanti di loro indossano ancora delle maschere? Gli artisti dici? Gli artisti, sì. Beh, ce ne sono. Sì, secondo me sì. In una delle nostre interviste appunto abbiamo avuto a che fare con un coach e artista di teatro che parlava appunto della importanza della maschera sul palco, in Certo, questo chiaro, caso, di quanto condiziona ciò che è poi l'outcome e la percezione del pubblico, non soltanto in ciò che effettivamente vede, ma ciò che sente. Certo. E quindi sì, voi vi fate sentire con dei decibel anche abbastanza importanti. Sì, io l'ho notato anche quando abbiamo fatto teatro, che questi artisti qua vanno sul palco e hanno una maschera e poi nella vita normale sono seri oppure sono molto introversi, cioè quindi quando salgono sul palco diventano tutt'altre persone. Non lo so, invece il rockettaro secondo me, cioè quello che fa... Io ho fatto anche i Chemical Brothers, per esempio, loro fantastici anche loro, cioè come erano sul palco erano anche fuori dal palco. Ah, così, scioccai. Sì. Cioè proprio tranquilli, gli abbiamo regalato il cesto in accordo con l'Alcol Diretti, gli abbiamo fatto ogni anno agli artisti facciamo il pacco con tutti i prodotti locali da portarsi via in aereo, che ne so cosa ne fanno dopo, non ho idea. Però per Speriamo esempio li mangino, ecco. loro sarei particolarmente felici di avere qualcosa di la local, qualcosa di riferimento del posto. Questo dà ulteriore valore. Ecco, il fatto che noi insistiamo sul discorso di essere un podcast con accenti veneti e non è soltanto accenti della parola, è accenti della cultura attorno a cui ci muoviamo. E quanto di Veneto senti in Ama? Tanto, dal pubblico sicuramente, nel senso che noi fatto 100%, un 60% è Veneto. Abbiamo una prateria su quale lavorare, nel senso che chiaramente abbiamo tantissima gente dall'estero che viene al festival, ma questo è l'obiettivo del festival. E abbiamo gente da tutta Italia, da Roma, ieri hanno scritto da Lecce per Alice Cooper, per dirti se vengono su con bus, quindi dedicato. Però il Veneto è comunque il tessuto, capito? Quindi insomma, è uno dei più grossi festival in Veneto ed è corretto che sia frequentato da Veneto. Tu prima accennavi a Ziget. Sì. Se non ricordo male, loro hanno all'interno un palco che ha solo artisti ungheresi. O comunque a un certo punto, una volta quando ero là, perché poi chiaramente devi viaggiare negli altri festival per prendere spunto, per fare il tuo.
Mi ricordo che l'avevano anche lo stand dello psicologo, capito? Figata, cioè, capito? Secondo me, nel senso che un festival deve essere questo, deve dare un po' tutto. Il festival deve Cioè, essere coinvolgente, deve darti un'idea dell'essere come hai detto tu, un villaggio diverso. Sì, ma io una sto città lavorando diversa. perché la gente venga ad Ama non a vedersi gli Scorpions, capito? Sì? È lì il cambiamento totale rispetto agli altri festival, cioè in Italia se tu ti guardi attorno anche qua in giro ci sono festival, va bene, che sono rassegne musicali, no? Secondo me non festival, dove durano 3 settimane, non possono essere festival. Tu sei stato all'estero, i festival durano 4 giorni, Sì. 5 giorni, la settimana, la gente va là, ci va in vacanza e vive il territorio. Ok, boh. Invece qui hai posti a sedere, quindi voglio la sedia numero 1, spendo 250 euro, mi metto in fondo, ne spendo 80. Si torna ai numeri. Sì, ma non è esattamente il festival, capito? Il festival è stare insieme, quando io sono seduto qua e non posso salutare quello che ho a fianco perché ha 10 sedie di differenza, cioè, capito? Non vivo l'evento, non mi sposto, non vado là, non lo abbraccio, non mi bevo una birra insieme, capito? Non Cioè, è, uno spettacolo non è è l'esperienza. una cosa completamente diversa, Sì. capito? Sono rassegne, questi sono i festival veri, sono diversi. Ok. Secondo me, dopo per carità mi sbaglio. Tra le cose che chiediamo sempre è un po' una prospettiva al futuro. Importante il futuro, tra l'altro. Importante il futuro, ma che di solito si traduce in una domanda o in un suggerimento o dei tips che tu daresti al te stesso del passato. Quindi un Andrea o un Leo, un Riccardo, un Luca, un Frank di 20 anni fa, di 25 anni fa, o anche un Andrea di oggi Sì. che avesse il desiderio, la voglia, la passione e anche l'empatia, l'etica per poter dire voglio iniziare qualcosa di nuovo che abbia a che fare con la musica, con il teatro, con la cultura, con il territorio. Cosa potrei dire io? Cosa potresti Beh, consigliare? allora, assolutamente di farlo. Bene. E di chiedere consiglio. Perché poi in questo mondo qua, ma penso in qualsiasi mondo imprenditoriale, i rischi ci sono sempre molto importanti, le relazioni poi fai fatica a mantenerle, fai fatica a costruirle, prestissimo a bruciarle, però chiedere consiglio. Io ho imparato a chiedere tantissimi consigli a chi ne sa più di me e farlo, insomma, perché poi se lo chiedi alla persona giusta ti dà il consiglio giusto. Bisogna trovare la persona giusta in questo Però caso. farlo assolutamente perché il mondo ha bisogno di persone che si buttano, che creano valore, che creano relazioni, che mantengono saldi i gruppi. C'è bisogno di questo in un mondo che tende a spersonalizzare qualsiasi tipo di cosa. Quindi buttarsi, iniziare, cominciare, ma c'è sempre la guida Buttatevi. a cui andare Assolutamente a chiedere. sì. Buttati a chiedere. Io anche. mi sono buttato e ho anche sbattuto la testa contro il muro, poi mi sono risbattuto la testa contro il muro, poi mi sono buttato e ho iniziato anche a chiedere qualche consiglio, a volte mi sono buttato e l'ho intuita, però poi diciamo che l'esperienza che poi ti insegna diciamo che poi magari i consigli che chiedi sono sempre meno, a meno che non apri prospettive diverse che non conosci, ecco. Però sì, buttarsi, bisogna farlo. Ottimo. Bisogna farsi male anche. Noi quello che buttiamo sul tavolo alla fine di ogni nostra puntata. Oddio. Oh, nulla di drammatico se non il question time. Ok. Ecco, abbiamo qui delle domande che ci sono state lasciate per te e per altri appunto ospiti delle prossime puntate da ospiti Precedenti. Wow. Quindi lo stesso farai anche tu, anzi ti fornisco immediatamente foglietto. sia foglietto che Penna, matita. lapis, ecco. E finché ci pensi ti lascio anche questa come domanda È lunghissima, conclusiva. sembra. No. Beh, dettagliata. Ecco, Dettagliata. Però in parte hai già risposto durante la nostra chiacchierata, quindi qual è stata la decisione apparentemente piccola che hai preso e che ha finito per cambiare la tua vita? La decisione apparentemente piccola Piccola che mi ha cambiato la vita. che ti ha cambiato la vita. Sappi che non è necessariamente legata ad Ama. No, beh, chiaro. Ecco. La decisione piccola, ma decisioni piccole che ti cambiano la vita è una domanda un po' così, nel senso È una che non domanda ci sono. grande. Madonna, sì, perché non ci sono decisioni piccole che.
Cioè, solitamente sono decisioni importanti che ti cambiano la vita, no? Boh, decisione piccola, facile. Posso dire piccola uguale facile per me? Vai. Piccola uguale facile per me è stata... cioè, che ripeto, non è stata piccola, è stata importantissima, ma se voglio mettere piccola facile come... È stata scegliere di cambiare vita, secondo me, e quindi fare famiglia. Bene. È stata facile come scelta, perché ho trovato la persona giusta, quindi è stata una decisione importante, però è stata semplice, quindi piccola come semplicità. È venuta naturale, è stata parte Sì. del parte Non del sapevo, flow, quindi... ecco. Sì, sì. Bene, questo mi piace e la lascio là, non cerco Grazie. elaborazioni. Ti lascio pensare a cosa scrivere o cosa A chi verrà dopo di me. portare a chi verrà dopo di me. Nel frattempo approfitto per ringraziare tutto il supporto che ci viene dato da Alchimie Venete, da British School Bassano, dal nostro ospite Andrea Ma grazie a voi, anzi. Ama Music Festival. Ringraziamo Riccardo, Luca, Frank, Paola e tutto il team di Campus Cast. Ricordiamo che la campanella che trovate o a destra o a sinistra dello schermo appunto vi aiuterà a seguire ed essere aggiornati sulle prossime puntate di Campus Cast British School Bassano. Grazie ancora per averci seguito e per essere tornati con noi anche in questa quarta stagione. Grazie a te, grazie a voi, grazie a chi ascolterà questo podcast. A me ha fatto tanto piacere essere qua. Grazie davvero. Da Andrea e Leo, alla prossima.